Io, che me la portai al fiume, credendo che fosse ragazza, invece aveva marito. Fu la notte di San Giacomo e quasi per obbligo si spensero i fanali e si accesero i grilli. Alle ultime svolte toccai i suoi seni addormentati e di colpo mi si aprirono come rami di giacinte. L'amido della sua gonnellina suonava alle mie orecchie come un pezzo di seta lacerato dai 10 coltelli. Senza luce d'argento sulle cime sono cresciuti gli alberi e un orizzonte di cane abbaia lontano dal fiume. Passati i rovi, i giunghi e gli spini, sotto il cespuglio dei suoi capelli fece una buca nella fanghiglia e mi levai la cravatta. Lei si tolse il vestito, io la cintura e la rivoltella, lei i suoi 4 corpetti. Non hanno la pelle così fine, le tuberose e le conchiglie, né i cristalli alla luna risplendono di tanta luce. Le sue cosce mi sfuggivano come pesci sorpresi, metà piene di braci, metà piene di freddo. Forse quella notte il migliore dei cammini sopra una puledra di madreperla senza briglie e senza stacco. Non voglio dire da uomo le cose che ella mi disse. La luce dell'intendimento mi fa essere molto discreto. Sporca di baci e di sabbia, la portai via dal fiume. Con la brezza si battevano le spalle dei figli. Agì da quello che sono, davvero gitano. Regalai un grande cestino di raso paglierino e non volle innamorarmi perché avendo marito mi disse che era ragazza mentre la portavo al fiume.